Connor, non riesco a forzare il ruggino la bimba, vuoi provarci un po' tu? No, provadè. Vedrà un bel sorcetto di pietra. Forza, Miki. Bevi birra e sai, scusami, la salva di una roba. Ah, mio padre mi dava la pietra da piccolo. E che non ho presentiero un albero con carretto. E non bevamo mai, mai, mai più. E non bevemo mai più. Mamma, mi puoi raccontare?